Siamo a Cavonio, nel punto più alto del comune di Dolzago. Qui passa l'antico percorso di fede e sorge la chiesa romanica di Sant'Alessandro, che domina la piana cosparsa di laghi e paesi. Pare che in passato due antiche strade romane, che si chiamavano Via Ulteria e Via Verso i Laghi, si incontrassero proprio in questi luoghi. I due nomi latini, Adulciam e Adlacus, uniti diventano Dulciacus e quindi Dolzago. Qualcuno invece preferisce una storia più romantica legata a una leggenda. Il nome Dolzago potrebbe derivare da Dolce Lago, in memoria di uno specchio d'acqua che la regina Teodolinda in epoca longobarda fece bonificare per cercare il corpo del figlio annegato in quelle acque. Una frase dell'opera di Lendhardt presente sull'antico percorso di fede recita: «Lascia che la tempesta pulisca il percorso». Per Dolzago questa frase si è avverata nel 1666, quando si dice che solo l'intervento della Madonna riuscì a far resistere il paese a una forte piena del torrente Gandaloglio. La cappella della Madonna del Pilastrello vigila ancora nel punto dove il fiume deviò il suo corso, risparmiando la cittadinanza dolzaghese. A testimonianza di un passato ancora da decifrare, restano oggi la torre medievale di Cogoredo e la torre della villa Il Castellaccio, che invece si trova sulla collina di fronte alla chiesa parrocchiale di Santa Maria Assunta, da pochi anni restaurata e sicuramente da visitare. Scorreva lenta la vita a Dolzago, fatta della quiete delle corti contadine, sparse qua e là alle pendici del monte di Brianza. La storia le ha unite e ha portato il paese a essere quello che è ancora oggi, un crocevia, o come si diceva un tempo, un Caribi, tra laghi e Brianza. Come recita un'altra frase dell'opera di Lendhardt, l'unica quiete sta, eppure scorre.